peccabimus et facti sumus tamquam immundus nos, et cecidimus quasi folium universi. Ed iniquitates nostre quasi ventus abstulerunt nos, abscondisti faciem tuam ad nobis, et alis isti nos in manu iniquitatis nostre. Cristo noi cerchiamo.
La tua destra, Signore, e la luce del tuo volto hanno salvato i nostri padri. Io, con i nostri orecchi abbiamo udito, i nostri padri ci hanno raccontato l'opera che hai compiuto ai loro giorni nei tempi antichi. Tu per piantarli con la tua mano hai sradicato le genti, per far loro posto hai distrutto i popoli. Poiché non con la spada conquistarono la terra, né fu il loro braccio a salvarli. Ma il mio braccio è la tua destra e la luce del tuo volto, perché tu li amavi. Sei tu il mio re, Dio mio, che decidi vittorie per Giacobbe. Per te abbiamo respinto i nostri avversari, nel tuo nome abbiamo annientato i nostri aggressori. Infatti nel mio arco non ho confidato, e non la mia spada mi ha salvato, ma tu ci hai salvati dai nostri avversari, hai confuso i nostri nemici. In Dio ci gloriamo ogni giorno, celebrando senza fine il tuo nome. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. La tua destra, Signore, e la luce del tuo volto hanno salvato i nostri padri. Il Signore non vi nasconde il suo volto se voi tornate a Lui. Ma ora ci hai respinti e coperti di vergogna, e più non esci con le nostre schiere, ci hai fatti fuggire di fronte agli avversari, i nostri nemici ci hanno spogliati. Ci hai consegnato come pecore da macello, ci hai dispersi in mezzo alle nazioni, hai venduto il tuo popolo per niente, sul loro prezzo non hai guadagnato. Ci hai reso ludibrio dei nostri vicini, scherno e opprobrio a chi ci sta intorno, ci hai resi la favola dei popoli, su di noi le nazioni scuotono il capo. L'infamia mi sta sempre davanti e la vergogna copre il mio volto per la voce di chi insulta e bestemmia davanti al nemico che brama vendetta. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore non vi nasconde il suo volto se voi tornate a Lui. Destati, Signore, non respingerci per sempre. Tutto questo ci è accaduto e non ti avevamo dimenticato. Non avevamo tradito la tua alleanza. Non si era volto indietro il nostro cuore. I nostri passi non avevano lasciato il tuo sentiero. Ma tu ci hai abbattuti in un luogo di sciacalli e ci hai avvolti di ombre tenebrose. Se avessimo dimenticato il nome del nostro Dio e teso le mani verso un Dio straniero, forse che Dio non lo avrebbe scoperto, Lui che conosce i segreti del cuore. Per te ogni giorno siamo messi a morte, stimati come pecore da macello. Svegliati perché dormi, Signore, destati, non ci respingere per sempre.
Perché nascondi il tuo volto, dimentichi la nostra miseria e oppressione? Poiché siamo prostrati nella polvere, il nostro corpo è steso a terra, sorgi, vieni in nostro aiuto, salvaci per la tua misericordia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Destati, Signore, non respingerci per sempre. Venga a noi la tua misericordia, o Dio. Il Salvatore che hai promesso. Dal libro del profeta Isaia. Ascoltatemi, voi che siete in cerca di giustizia, voi che cercate il Signore. Guardate alla roccia da cui siete stati tagliati, alla cava da cui siete stati estratti. Guardate ad Abramo vostro padre, a Sara che vi ha partorito. Poiché io chiamai lui solo, lo benedissi e lo moltiplicai. Davvero il Signore ha pietà di Sion, ha pietà di tutte le sue rovine, rende il suo deserto come l'Eden, la sua steppa come il giardino del Signore. Giubilo e gioia saranno in essa, ringraziamenti e inni di lode. Ascoltatemi attenti, o popoli, nazioni, porgetemi l'orecchio. Poiché da me uscirà la legge, il mio diritto sarà luce dei popoli. La mia vittoria è vicina, si manifesterà come luce la mia salvezza. Le mie braccia governeranno i popoli. In me spereranno le isole, avranno fiducia nel mio braccio. Alzate al cielo i vostri occhi e guardate la terra di sotto, poiché i cieli si dissolveranno come fumo, la terra si logorerà come una veste e i suoi abitanti moriranno come larve. Ma la mia salvezza durerà sempre, la mia giustizia non sarà annientata. Ascoltatemi, esperti della giustizia, popolo che porti nel cuore la mia legge. Non temere l'insulto degli uomini, non vi spaventate per i loro scherni, poiché le tarme li roderanno come una veste e la tignola li roderà come lana. Ma la mia giustizia durerà per sempre, la mia salvezza di generazione in generazione. Svegliati, svegliati, rivestiti di forza, o braccio del Signore. Svegliati come nei giorni antichi, al tempo delle generazioni passate. Non hai tu forse fatto a pezzi Rab? Non hai trafitto il drago? Forse non hai prosciugato il mare, le acque del grande abisso, e non hai fatto delle profondità del mare una strada perché vi passassero i redenti? I riscattati dal Signore ritorneranno e verranno in Sion con esultanza. Felicità perenne sarà sul loro capo, giubilo e felicità li seguiranno, svaneranno afflizioni e sospiri. Popolo mio, fa attenzione, ascoltatemi, o mia gente,
Vicino ormai è il giusto, viene il Salvatore. Torneranno i liberati dal Signore, verranno in Sion con canti di gioia. Vicino ormai è il giusto, viene il Salvatore. Dal trattato contro Noeto di Sant'Ippolito, sacerdote. Uno solo è Dio, fratelli, colui che noi non conosciamo per altra via che quella delle sacre scritture. Noi dobbiamo quindi sapere tutto quanto le divine scritture ci annunziano e conoscere quanto esse ci insegnano. Dobbiamo credere al Padre come Lui vuole che gli crediamo, glorificare il Figlio come vuole che lo glorifichiamo, ricevere lo Spirito Santo come desidera che lo riceviamo. Procuriamo di arrivare a una comprensione delle realtà divine, non secondo la nostra intelligenza e non certo facendo violenza ai doni di Dio, ma nella maniera in cui Egli stesso volle rivelarsi nelle sacre scritture. Dio esisteva in sé perfettamente solo, nulla c'era che fosse in qualche modo partecipe della sua eternità. Allora egli stabilì di creare il mondo, come lo pensò, come lo volle, come lo descrisse con la sua parola, così anche lo creò. Il mondo cominciò ad esistere perciò come lo aveva desiderato e quale lo aveva progettato, tale lo realizzò. Dunque, Dio esisteva nella sua unicità e nulla c'era che fosse coeterno con Lui. Niente esisteva se non Dio. Egli era solo, ma completo in tutto. In Lui si trovava intelligenza, sapienza, potenza e consiglio. Tutto era in Lui ed Egli era il tutto. Quando volle e nella misura in cui volle, Egli, nel tempo da Lui prefissato, ci rivelò il suo Verbo per mezzo del quale aveva creato tutte le cose. Poiché dunque Dio possedeva in sé la sua parola ed essa era inaccessibile per il mondo creato, Egli la rese accessibile, pronunziando una prima parola e generando luce da luce. Presentò alla stessa creazione come Signore il suo stesso pensiero e rese visibile colui che egli solo conosceva e vedeva in se stesso e che prima era assolutamente invisibile per il mondo creato. Lo rivelò perché il mondo lo vedesse e così potesse essere salvato. Questi è la sapienza che venendo nel mondo si rivelò Figlio di Dio. Tutto fu creato per mezzo di Lui, ma Egli è l'unico che viene dal Padre. Questi poi diede una legge e dei profeti e li fece parlare nello Spirito Santo perché ricevendo l'ispirazione della potenza del Padre annunziassero il volere e il disegno del Padre. Così dunque fu rivelato il Verbo di Dio, come dice il Beato Giovanni, che sommariamente riprende le cose già dette dai profeti, mostrando che questi è il Verbo nel quale tutto fu creato. Dice Giovanni, in principio era il Verbo, e il Verbo era presso Dio, e il Verbo era Dio. Tutto è stato fatto per mezzo di Lui, e senza di Lui nulla è stato fatto. Più avanti dice, il mondo fu fatto per mezzo di Lui, eppure il mondo non lo ha conosciuto. Venne presso i suoi, ma i suoi non lo hanno accolto. Per noi nascerà un bambino e sarà chiamato Dio il forte.
regnerà sul trono di Davide e suo padre e porterà le insegne del dominio. Lui era la vita e la vita era la luce degli uomini. Regnerà sul trono di Davide e suo padre e porterà le insegne del dominio. A te, Signore, innalzo l'anima mia. Vieni a liberarmi, Signore, in te mi rifugio. Signore, ascolta la mia preghiera. Porgi l'orecchio alla mia supplica, tu che sei fedele, e per la tua giustizia rispondimi. Non chiamare in giudizio il tuo servo. Nessun vivente davanti a te è giusto. Nemico mi perseguita, calpesta a terra la mia vita. Mi ha relegato nelle tenebre, come i morti da gran tempo. In me languisce il mio spirito, si agghiaccia il mio cuore. Ricordo i giorni antichi, ripenso a tutte le tue opere, medito sui tuoi prodigi. A te protendo le mie mani, sono davanti a te come terra riarsa. Rispondimi presto, Signore, viene meno il mio spirito. Non nascondermi il tuo volto, perché non sia come chi scende nella fossa. Al mattino fammi sentire la tua grazia, poiché in te confido. Fammi conoscere la strada da percorrere, perché a te si innalza l'anima mia. Salvami dai miei nemici, Signore. A te mi affido. Insegnami a compiere il tuo volere, perché sei tu il mio Dio. Il tuo spirito buono mi guidi in terra piana. Per il tuo nome, Signore, fammi vivere. Liberami dall'angoscia per la tua giustizia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te, Signore, innalzo l'anima mia. Vieni a liberarmi, Signore, in te mi rifugio. Ricompensa, Signore, quelli che sperano in te. Si riconosca la verità dei tuoi profeti. Rallegratevi con Gerusalemme, esultate per essa quanti l'amate, sfavillate di gioia con essa, voi tutti che avete partecipato al suo lutto. Così succhierete al suo petto e vi sazierete delle sue consolazioni. Succhierete con delizia all'abbondanza del suo seno. Poiché così dice il Signore, ecco io farò scorrere verso di essa la prosperità come un fiume, come un torrente in piena la ricchezza dei popoli. I suoi bimbi saranno portati in braccio, sulle ginocchia saranno accarezzati. Come una madre consola il figlio, così io vi darò consolazione. In Gerusalemme sarete consolati. Voi lo vedrete e gioirà il vostro cuore. Le vostre ossa saranno rigogliose come erba fresca. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Ricompensa, Signore, quelli che sperano in te, si riconosca la verità dei tuoi profeti. Volgiti un poco, Signore, verso di noi,
vieni dai nostri servi, non tardare. Lodate il Signore, è bello cantare al nostro Dio, dolce lodarlo come a Lui conviene. Il Signore ricostruisce Gerusalemme, raduna i dispersi di Israele. Sana i cuori affranti e fascia le loro ferite. Egli conta il numero delle stelle e chiama ciascuna per nome. Grande il Signore onnipotente, la sua sapienza non ha confini. Il Signore sostiene gli umili, ma abbassa fino a terra gli empi. Cantate al Signore un canto di grazie, intonate sulla cetra inni al nostro Dio. Egli copre il cielo di nubi, prepara la pioggia per la terra, fa germogliare l'erba sui monti, provvede il cibo al bestiame, ai piccoli del corvo che gridano. Si compiace di chi lo teme, di chi spera nella sua grazia. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è Signore, verso di noi, vieni dai tuoi servi, non tardare. Così dice il Signore, il loro capo sarà uno di essi.